nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Dio, glorioso e potente Signore, che alzerai i venti del tempo, irradi di luce il mattino e accendi di fuochi il meriggio. Tu placa le tristi contese, estingui la fiamma di vino, infondi vigore alle membra, ai cuori concedi la pace. Sia gloria al Padre e al Figlio, sia onore al Santo Spirito, all'unico e trino Signore, sia lode nei secoli eterni. Amen. Porgi l'orecchio, Dio, alla mia preghiera, non respingere la mia supplica, dammi ascolto e rispondimi. Mi agito del mio lamento e sono sconvolto al grido del nemico, al clamore dell'empio. Contro di me riversano sventura, mi perseguitano con furore, dentro di me fremi il mio cuore, piombano su di me terrori di morte. Timore e spavento mi invadono e lo sgomento mi opprime. Ecco, errando, sì. Lontano, abiterei nel deserto, riposerei in un luogo di riparo dalla furia del vento e dell'uragano. Disperdimi, Signore, confondi le loro lingue, ho visto nella città violenza e contese. Giorno e notte si agitano sulle mie mura, all'interno iniquità, travaglio e insidie, e non cessano nelle sue piazze, sopruso e inganno. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Salmo 54, seconda parte. Se l'avessi insultato un nemico, l'avrei sopportato. Se fossi insorto contro di me un avversario, da lui mi sarei nascosto. Ma sei tu, mio compagno, mio amico e confidente. Ci legava una dolce amicizia. Verso la casa di Dio camminavamo in festa. Io, in luogo di Dio, il Signore mi salva. Di sera, all'ora, a mezzogiorno, mi lamento e sospiro, ed egli ascolta la mia voce. Mi salva, mi dà pace da coloro che mi combattono. Sono tanti i miei avversari. Dio mi ascolta e mi umilia, egli che domina da sempre. Per essi non c'è conversione e non temono Dio. Dio ha steso la mano contro i suoi amici, ha violato la sua alleanza. Più untuosa del burro è la sua bocca, ma nel cuore ha la guerra. Più fluide dell'olio le sue parole, ma sono spade sguainate. Getta sul Signore il tuo affanno, ed egli ti darà sistema. Mai permetterà che il giusto vacilli. Tu, Dio, li sprofondirai nella tomba, uomini, sanguinari e fattorini. Essi non giungeranno a contare i loro giorni, ma io, Signore, ti confido. Gloria al Padre e al Figlio.
Ciao. Thank you.
Scherzo d'albero.